Partenza per il rifugio Denza, direzione presanella questo giro. Sì, ma non mi ricordo. Siamo fuori. Sì, ma non mi ricordo. Sì, ma non mi ricordo. Sì. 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 Siamo arrivati al bivacco. Sì. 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 ...till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run, to the other side, my love. Via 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 via! I'd like to go to sleep. I'm shooting a little out of the Keys LOL. Ok. Enough. Good. Quattro Oh E dopo Non so ne più quattro ora Siamo tornati all'estido L'estido E dopo Non so ne più quattro ora Ora che ci fanno per essere There's a reason why we lose You say you wanna cry But you never do Sugar there's a reason why grande se l'abbiamo fatta e anche la prigionella è andata un'altra sulla lista